Donami. Donami un'alba, quella che hai atteso di più, quella che ti ha avvolto di luce. Donami un tuo giorno, quello che hai vissuto con il cuore, quello che hai impresso nelle tue cellule. Donami un tramonto, quello che riempie il tuo corpo di futuro, quello che colora la tua vita d'immensità. Donami una notte, quella che racconta di segreti e di paure, quella che libera la mente e unisce i corpi. Donami uno sguardo, quello che parla senza riserve, quello che narra di vite passate. Donami il tuo dolore, quello che ti attraversa la vita e ti rende un uomo vero.